basta, basta, basta ora me lo mando no, basta no, basta si apre si apre si apre si apre la bocca no, non si apre si apre si apre si apre si apre si apre un po' con i palmi no boccata di cuore oh boccati di cardinali fatemi mettere da parte dai per favore prendi un biossel tanto guardi il biossel no, dai ragazzi guardi un biossel prendi un biossel prendi un biossel per leggerla prendi un biossel guardi un biossel water, water, water no no chi è? c'è il ghiaccio martini i ghiaccio è il ghiaccio dai fuori dai fuori dai fuori dai vittichi di sale da 8 a 40 ma dove? il ghiaccio è cieco ma non è sale è scemo è il ghiaccio non dormi di te non dormi di te è buono il sale è buono il sale perchè è il salmottolo è l'ospitale è l'ospitale è l'ospitale è l'ospitale non dormi di te non dormi di te un tretello non dormi di te che cazzo vuoi? che cazzo stai intuciando? che cazzo fai? cosa cazzo fai? nooo allora quello che vuoi io mi metto tutto stai ma ti ho mi metto a pecorino mi metto e a prende un biosser è la roma è un biosser è civita vecchia civita vecchia domani la prende oh me non ti muoio che cazzo fai? ma che è se si vada? devi andare a prendere il biosser per favore non sta male uno ti ha scritto ora stai ma chi sta facendo a vedere? ah? chi sta facendo a vedere? dove è Nicolà? Nicolà? bello là non l'ho visto Nicolà, Nicolà con la bocca piccante espanol, espanol no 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 è bellissimo è la linea è bello perché c'è sempre a grande no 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 che cazzo fai è una linea ora i carabinieri e da la pera con tavolo no non c'entro io che fai con il fio perché queste cose scusa dò che non la mangio già ma tu fai la figura di merda che è me no io non so perché io non so ba è il giusto è il giusto dai un po', bevi dai un piacetto ma fai cogliene col viose fatti un cucetto dai vai invita di farti un po' di no da solo vai invita di farti un po' di no da solo mucha suerte, cent'anni, molta suerte fai finta di farti un po' di no da solo oh Mirko, fai finta di farti un po' di no da solo acqua, tiro acqua che sei lì? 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 ha preso l'acqua lei ci ha messo l'acqua ma lei se n'è andata allora lei l'ha citturato lei si è tornata e se n'è venuta e poi io l'ha messo lì che cosa vuoi? oh figlio che cosa vuoi? dai ragazzi non lo so spumante come si chiama il drink rocco il drink rocco il drink rocco rocco si freddo il drink rocco di color rocco pinkie si è venuto 3 pinkie 4 spumante 9 amare di 10 più ancora deve sorgere ricordate che su facebook ti film i video da 20 minuti vado e ora sono 5 minuti carica fino a 20 minuti io te l'ho taglia e buco tu andiamo